Ed ecco come si costringono la gente a bere se no! NONDE NONDE! Mada mama nonde! NONDE NONDE! NONDE NONDE! PION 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 MIPI CHAN! Ohhhh! Buongasino, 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 buongasino! Ohhhh! Più deficiente! Eccolo, è lui, più deficiente! Eeeh, non so, non so, Non so, non so Yuki Shoyu? Non so, non so, non so, non so, non so, non so Hai, Oukibitsu! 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 Yuki! ugi-gi-ji! Abeia . Yuki aipii! Mshukibitsu! 使! Dit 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 dit! Eokibitsu! Juki-ti! Yuki-do Gmi-iko. So, non but sicily. Yuki-fi-ii. Nisma-fi- жиз całyidi! 6. 8. 8. 8. 8. 8. 8. 10. 9. 8. 9. 9. 10. 11. 11. 12. come la testa te lo dico, dove è? mi fai eeeh questa si è venuta eeeh questa si è venuta mamma mia la testa mi gira mi gira la testa ma non è vero ma va a b**** quello che ti leggerai è stato ragazze stai in quattro il mio ragazzo per favore stai in quattro il mio ragazzo per favore stai in quanto è fidanzato che ha espresso stai in quattro il mio ragazzo stai, ti stia guardando stai, non poter sai in quattro ti stai guardando no sei se che se che sei se che sei se che se che sei se che sei se un vero o no? o no? o no? vaffanculo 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 stronzo è ancora meglio o gaide vaffanculo stronzo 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 vaffanculo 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 stronzo brutta merda questo è un po' di rinzerno la mia giocca ok, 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 ok ok, ok ok, ok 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 questo il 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 l'unu non è vero Modelo io, pio pio pio, mi, piu, zan! Wuuu! Italiago vado! Italiago vado! E? Stratzo!